100.000 euro, noi stiamo andando avanti perché Genova ha dato un contributo fondamentale, anche se diciamoci la verità non è che ce l'abbiano riconosciuto a pieno, però devo dire che abbiamo dato un contributo fondamentale, quindi è la prima iniziativa grossa, concerto e rilievo che i tre club fanno insieme, quindi io ringrazio Fabio Diritti e Diana Otelli che con me l'anno scorso hanno iniziato una collaborazione tra i club che prima non c'è stata. Smetto di parlare perché non mi sta cagando nessuno.